Negroni sbagliato. In un bicchiere Double Rock mettete abbondante ghiaccio. Dopodiché versate in quest'ordine una parte di Campari e una di Vermouth Cinzano Rosso. Concludete con una parte di Bino Chardonnay Cinzano. Ed è qui che sbaglierete il vostro Negroni. Per finire, guarnite il cocktail con una fetta d'arancia. Grazie per la visione!